Oggi, cari amici, andremo alla grotta di San Giovanni d'Antro a Pulfero a vedere questa grotta un po' particolare nella zona carsica del Friuli, ai confini con la Slovenia. Prenderemo purtroppo a malincuore il tratto di superstrada Sacile-Cimpello in direzione Zoppola, perché ormai incomincio ad avere l'allergia agli autovelox e ai vigili urbani, che ogni scusa è buona per incassare soldi ed è un po' impercorribile il tratto di strada a Pordenone. Se vi piacciono i nostri video mettete un like e iscrivetevi al nostro canale, grazie. Buongiorno, per le grotte non si passa? A piedi? Ah, ok. E adesso ripartiamo col cammina e cammina e andiamo a vedere anche queste grotte. E ricammina. Abbiamo la lingua che sta prendendo su tutte le foglie da per terra. Siamo arrivati e ci aspettano un paio di gradini. Che sono queste vallate qua, una strada disegnata per i motociclisti, e attraversato questo ponte c'è la Slovenia. Che bel paesaggio, sembra quasi un quadro. Le curve sono sinuose, belle. Veramente è un godimento fare questa strada. Siamo già arrivati a Tolmin, tra poco si torna in Italia. Queste qua sono le valli dell'Isonzo. E queste sono le valli dell'Isonzo. Guarda che figata di posto. Ah sì, è pieno di pesci laggiù. Sweet rain and honest truth.
is what I get from you. No matter how hard I get the blues, you keep me steady, yet lose. When we indecisive games and we don't pull them both ways, we can do it, we can do it. I know we'll find the missing frame. Sideways, up or down, it's all the same. We will do it, we will do it. Siamo arrivati in Italia. Don't leave already. Ricominceranno i cartelli selvaggi. Odio tutti sti cartelli stradali. That's steady.